Do la parola al dottor Biagi, direttore generale di BCC Lise, che farà una breve introduzione sugli analisi di canali distributivi e rischio fornitore. Grazie. Grazie. Buongiorno a tutti. Cercherò di riprendere rapidamente, di entrare nel discorso dei canali distributivi e del rischio fornitore, cercando anche di riprendere un po' anche quello che è stato detto in particolare da De Candia sullo sviluppo del mercato, perché le due cose sono strettamente correlate. Quindi parto da una immagine che è quella che ricorda un po' una carovana di cammelli. Noi quando parliamo, perlomeno fra noi, del momento di mercato, parliamo veramente di una traversata nel deserto. Cioè, è chiaro che il mercato del leasing, voglio dire, non lo sapete meglio di me, insomma ci lavorate soprattutto in quella zona, molti di voi, dove che ha generato quella crisi di risultati reddituali che già sono 3 anni che il settore soffre. È un mercato che ha già visto negli ultimi anni una serie di azioni di ridimensionamento, quando addirittura non di uscita di alcune realtà dal mercato. In genere queste attività hanno portato verso una concentrazione dell'attività residuale sui canali bancari. Nel frattempo la regolamentazione ci ha messo del suo, come diceva prima anche il professore a proposito del masochismo tipico del settore, in particolare del settore finanziario, e quindi si è appesantita un po' per tutti i protagonisti, fossero essi grandi gruppi bancari. Voi sapete che proprio scade, se non sbaglio, lunedì la deadline per l'iscrizione al nuovo albo 106, tutta la normativa sugli agenti mediatori e così via. Ma nonostante questo, in Europa invece il mercato, nonostante questo fatto qui che ce lo dimostrava anche prima De Candia con un po' di numeri, tira, e non solo tira ma anche guadagna. Quindi è un mercato che funziona in Europa, non è un mercato che è in difficoltà, tutt'altro. Anche in Italia i volumi, nonostante siano andati in un certo modo nel tempo, poi vedremo meglio, ricominciano a muoversi. Sono già 2 anni che abbiamo qualche percentuale positiva dopo una serie di drammatiche cadute del settore. Qualcuno ricomincia a mettere la testa un po' nel settore, anche alcune società sia estere ma anche qualche società italiana, con progetti che sono un po' in quella logica di andare verso il mercato europeo che diceva anche Gianluca prima. Nel frattempo l'abbiamo visto, le società estere nel frattempo la fanno un po' da padrone, acquisendo quote di mercato, e molte di queste guadagnano anche da noi, quindi dobbiamo anche un po' domandarci come mai. È vero che il mercato sta crescendo, ma è anche vero che viene da una situazione evidentemente molto drammatica. Se lo guardiamo in una prospettiva un po' più storica, ora al di là degli ultimi 2 anni, noi ci rendiamo conto che è vero che è cresciuto nel 2014 l'8% circa, sta crescendo in questo momento, che non ricordo male, a luglio intorno al 7%, però nel 2002 era il doppio. Nel 2002 l'anno in cui fu introdotto l'euro, vi ricordo. Quindi voglio dire, è un mercato che ha visto completamente cambiato il suo modello di fruizione e di uso. Questo è uno dei temi che col quale dobbiamo confrontarci. E quindi non è solo un mercato che ha avuto una crisi a V, no? Di quelle che avete visto prima nei grafici del professore. Questo è un mercato che prima era così e ora è così. Oltretutto è un mercato che è cambiato profondamente anche nella composizione, quindi non solo nell'importo ma anche nella composizione. Se vediamo alcuni anni emblematici, vediamo il cambiamento che è avvenuto. Guardate per esempio nel 2002, che era un anno così, era il primo anno dell'euro. Nel 2002 c'era il 50% e passa di leasing immobiliare, c'era un po' di targato, un po' di strumentale. Vedete, lo strumentale era molto più basso, è quello celestino più chiaro. No, il targato, scusate, è quello celeste. Lo strumentale è rosso. Nel 2007 fu l'anno,
del nautico, no? Qualcuno si ricorda, sono quelle cose che poi se le riguardiamo a livello storico ci rendiamo conto di quanto era il momento del nautico, era il boom del nautico, il nautico pesava, non mi ricordo, 2-3 miliardi, una roba di questo genere, bravo, 2,5. Il 2011 è stato l'anno dell'energia, lì ci salvò, diciamo, i volumi furono salvati dal mercato energetico, vedete quel celestino lassù in alto. Ecco, oggi, diciamo, tutti questi mercati un po' ciclici che hanno avuto importanza del leasing sono sostanzialmente scomparsi. Quello del nautico sì, è vero, cresce del 100%, però era quasi zero, e anche quello dell'energia è diventato quasi zero, anche non fosse altro perché insomma ne è avvenuta meno quella che gli inglesi chiamano la reason why. Mentre invece è rimasto sostanzialmente a questo punto solo il buon vecchio leasing strumentale e il targato. Poi naturalmente c'è ancora un mercato immobiliare ma molto più ridimensionato sia nei volumi, perché ripeto qui le caselline sono tutte 100 ma i volumi erano parecchio diversi, li avete visti prima, ma anche nel peso complessivo. Da un punto di vista economico è andata pure peggio, se vogliamo, per cui se noi andiamo a fare la somma dei bilanci delle società di leasing, perlomeno io mi sono divertito, si fa per dire, perché di divertente non c'è molto, a fare la somma, diciamo, dei risultati dei bilanci delle società di leasing, nel 2012 questa somma era meno 612, perlomeno dei bilanci che ho trovato io, forse me ne sono perso qualcuno per la strada, ma non particolarmente significativo. Nel 2013 era meno 1,3, quindi 1,3 miliardi di euro bruciati in un anno. Nel 2014 mi manca ancora qualche bilancio, ma credo quelli più importanti di averli, siamo quasi a 800 milioni di euro di perdite. Quindi stiamo parlando di un mercato che in 3 anni si è bruciato il 30% della patrimonializzazione. Quindi una situazione obiettivamente drammatica. Perché questa cosa? Se andiamo a vedere, questi sono i dati del benchmark Asilea, ora fra l'altro Gianluca mi brontolerà perché non li ho neanche aggiornati, sono quelli precedenti, però la sostanza è rimasta la stessa. Se andiamo a vedere questi dati, questi sono dati in punti base, quindi quel 326 sono 3 punti e 26 di percentuali sugli impieghi, quindi queste qui sono le percentuali sugli impieghi. Se andiamo a vedere il perché di questo mercato, dice perché questo mercato va male per sostanzialmente 3-4 motivi. Il primo è che c'ha tassi bassi, veramente bassi. 3,26 è il tasso totale dell'attivo delle principali società naturalmente che hanno partecipato al benchmark, però direi che ci sono le principali. Naturalmente non tutti gli impieghi sono fruttiferi, se andiamo a vedere il tasso dell'attivo sugli impieghi fruttiferi è meno di 3%. Il costo del funding allora, questi sono dati riferiti al 2014, si mangiava mediamente la metà di questo margine, cioè di questo tasso, quindi il margine finanziario era 144, ci mettiamo un po' di quello che viene chiamato impropriamente margine a servizi, perché in realtà non c'è quasi niente, come vedete sono 10 punti base, quindi praticamente niente. Abbiamo un margine di intermediazione di 155, questo margine di intermediazione viene mangiato, anzi è più che mangiato direi, dal costo del rischio, che l'anno scorso ha avuto più o meno 194 punti base. I costi di struttura in realtà non sarebbero un grande problema perché non sono particolarmente alti, come vedete. Quindi sostanzialmente è un mercato che mediamente tratta un prodotto povero che produce quindi società in perdita. Quindi anche se avessimo avuto un costo del rischio più fisiologico, intorno agli 80-87 punti base, si sarebbe perso lo stesso a livello totale. Quindi è un mercato che non è un caso che molte banche si domandino, ma io che ci sto a fare? Se andiamo a vedere invece cosa succede in Europa, succedono cose diverse. Questi sono i dati di una ricerca che fa sempre l'Ise Europe. Il mercato dà dei rendimenti sugli asset, l'ultima riga, quello che da noi è meno 107, meno 1,07, intorno all'1,5, 1,3, 2 addirittura per le società che operano prevalentemente nella parte dell'auto e del car leasing. Allora dice, c'è qualcosa che non mi torna. Dice, ma allora i risultati italiani non dipendono dal prodotto, perché il leasing all'estero si guadagna, allora forse non dipende da questo, quindi non è il leasing che è un prodotto cattivo. E non dipende dal fatto neanche che siamo in Italia, perché alcune società di leasing, in particolare molte estere,
guadagnano e allora non c'è soluzione. È il modello italiano del leasing che sembra, perlomeno a me, poi naturalmente siamo qui per parlarne, sia il problema. Il problema quindi non è il come, il cosa si fa, ma il come lo si fa e forse anche con chi. Quindi io credo che una delle principali differenze, l'ha detto anche prima Gianluca, che abbiamo in questo mercato è che da noi il mercato del leasing è un po' troppo corporate. All'estero è prevalentemente retail. Retail non ci fraintendiamo, non vuol dire che è fatta ai privati, vuol dire che è fatto in maniera retail, vuol dire che è fatto in maniera diffusa, sparsa sul territorio su importi più piccoli. Guardiamo. Quindi, diciamo, io perlomeno quello che credo di poter concludere da questo punto di vista qui è che il modello del cosiddetto leasing 1.0, cioè quello che abbiamo fatto fino ad oggi in Italia, non è più sostenibile. Questo proprio mi sembra che sia abbastanza chiaro. E il fenomeno, ahimè, non è congiunturale, perché non dipende solo dal costo e rischio di periodo, l'abbiamo visto prima. Qual è la differenza principale? La differenza principale è che i margini del mercato estero sono diversi, molto diversi, e sono superiori, per due motivi secondo me. Cioè, secondo me, poi in realtà è così perché, voglio dire, parlando anche con queste società viene fuori questa cosa. Primo perché gli importi medi sono più bassi e i margini somigliano più a quelli del credito al consumo rispetto a quelli del mutuo chirografario. Quindi il posizionamento retail produce margini più alti. Poi bisogna stare attenti a non perdersi dalle altre parti, ma produce margini più alti. E poi perché integrano un maggior contenuto di servizio, con prodotti diversi da quello finanziario base. Quindi non è il buon vecchio leasing finanziario puro, ma c'è un po' di altra roba. E poi naturalmente il tutto si gioca sul costo e rischio, perché è chiaro che se uno fa anche margini alti, poi c'è un costo e rischio sostenibile, casca in ogni caso. E quindi direi che così, molto stringendo, da qui si riparte. Il problema è per andare dove? Anche qui riguardiamo il mercato europeo molto rapidamente, 29 paesi, 209 miliardi di leasing, più 8% sul 2013. L'Italia, comprendendo anche Agnasa, quindi non solo il leasing ma anche il noleggio, l'auto, è circa l'8,6% del totale europeo. Magari ricordatelo questo 8,6 perché dopo poi vediamo come è distribuito fra i settori. 6,5 milioni di contratti stipulati, sono tanti. Che è successo? Scomparso. Eccolo qua. L'importo medio 32 mila euro, l'aveva detto anche prima De Candia. Se andiamo a vedere in Italia abbiamo 28 euro, insomma sono i dati che aveva già visto prima De Candia. Quindi le principali società italiane bancarie l'importo medio è ancora più alto, è 174 mila euro. Quindi c'è proprio una collocazione di mercato completamente diversa. Andiamo a vedere in Europa cos'è, e soprattutto ci sono autovetture, cioè il 61% del mercato sono ruote, o roba che sta su ruota. Poi c'è il machinery, 33 miliardi, l'immobiliare, guardate, in Europa 15 miliardi, in Italia nel 2006 era 26 miliardi, computer ICT 14 miliardi, un po' di navi, un po' di altra roba. In Europa il leasing è flow business, che lo chiamano flow business, è roba di taglio piccolo. Andiamo a vedere le quote di mercato dell'Italia, vi ricordate l'8,6 di quota di mercato complessiva? Bene, andate a vedere, sull'immobiliare, nonostante la frana che abbiamo avuto, perché noi, ricordo, eravamo a 26 miliardi, ora siamo a 4 più o meno, siamo sempre il 28% del mercato del leasing immobiliare europeo, quindi vuol dire che siamo ancora un'anomalia. Nel machinery abbiamo il 16% di quota di mercato, il doppio della media. Nelle autovetture, Assilea più Agnasa, quindi non solo l'Assilea, non c'è solo il leasing, c'è anche il noleggio, 5,7. Veicoli commerciali e industriali, 5,7. Computer, 4. Ora il resto lo lascerei perdere, conta meno. Ok, quindi abbiamo dei settori più maturi, machinery e immobiliare, e abbiamo dei settori con un potenziale, almeno teorico, di sviluppo. In tutto questo però c'è un problema. Il problema è che i settori con potenziale di sviluppo prevedono un leasing fatto in un'altra maniera. Più che altro prodotto più evoluto, capacità di servizio, canali prevalentemente non bancari, più vicinanza ai beni che al credito, approccio distributivo più retail. E questo è un problema, perché in realtà quello che stiamo facendo in Italia è esattamente il contrario. Poi non dico che sia cattivo, ma è il contrario. Infatti se andiamo a vedere le strategie che vengono applicate in Italia, ce ne sono 4 più o meno. Una è, dice, faccio la captive bancaria full range. Mi focus su cliente bancario, mi trasformo magari in medio credito, abbiamo avuto degli illustri esempi in questo. Strategia numero 2, mi specializzo.
È una strategia, direi, praticata in Italia prevalentemente da società estere, ce lo diceva prima De Candia. Qualche eccezione c'è, noi per esempio siamo una delle piccole eccezioni che facciamo questa cosa qua. Strategia numero 3, ottimizzo l'esistente, cerco di sostanzialmente tiro un po' a campare, cerco di migliorare, diversifico e confido nella ripresa. Direi che è forse la più diffusa in questo momento. Strategia numero 4, vado via. Qualcuno lo sta facendo, qualcuno l'ha già fatto, qualcuno probabilmente lo farà. Parliamo di canali, perché poi il tema era canali. In 2 anni il peso del canale agenziale si è dimezzato. In Italia il canale prevalente è quello bancario. Stringo molto. Dov'è che lavora il canale agenziale? È soprattutto forte, perlomeno nel 2014, nei mercati meno strategici. Dove lavora? Lavora nell'energy, nell'aeronavale e nell'auto. Quindi è un canale residuale? Forse oggi un po' sì. A livello di scelte di canale, diciamo, le scelte più o meno che si vedono sul mercato sono queste. Chi si ritira in banca non ha più bisogno di agenti, questo è chiaro. E anche qui abbiamo avuto illustri esempi di chiusure di intere reti di canali agenziali. Molte società straniere sono abbastanza diffidenti sul canale agenziale, qualcuno ci lavora, qualcuno comincia ad andarci un po' a minuzzoli di pane, però diciamo, c'è un po' di diffidenza anche perché all'estero è un canale sconosciuto. Prevalentemente sconosciuto. In Inghilterra ci sono i broker, ma sono società completamente diverse dai nostri agenti, sono grandi società, ricordano più i broker assicurativi. Chi si ridimensiona, prima cosa che fa ovviamente chiude il canale in diretto, questo direi è abbastanza automatico. Il modello specializzato vendor può avere bisogno di agenti, perché? Perché i fornitori italiani sono tanti e piccolini e quindi gestirli direttamente francamente non conviene troppo. Chi ha bisogno di non far calare troppo gli impieghi può usare ancora gli agenti e di fatto lo sta facendo, direi forse più in logica tattica che non in logica strategica vera e propria. Il canale comunque poco ma sicuro ha in questo momento meno appeal che non in passato. Andiamo un po' veloci perché qui mi dice che il tempo è finito. Il canale fornitori non è un canale, questo vorrei subito diciamo, sgombrare il campo da quello che secondo me è un equivoco. Il canale fornitori non è un canale, il canale fornitori è un approccio, cioè quindi non si parla solo di vendita, perché se si parla solo di vendita non si è capito, secondo me perlomeno, che cos'è il fornitore. Il fornitore non è un canale, io per esempio nella nostra società al canale fornitori ci arriviamo tramite gli agenti, ma quindi qual è il canale? L'agente o il fornitore? Per me l'agente, però io lavoro col fornitore. Quindi il fornitore si può approcciare. Ci sono 2 modi di fare vendor leasing in Europa, uno è quello che si parte dalla casa madre, le grandi case internazionali, quindi insomma, della Geland, tanto per fare un nome di una società che lo fa e lo fa anche molto bene, quindi grandi accordi internazionali diretti, oppure da sotto, è un po' l'approccio che usiamo noi, anche perché non possiamo usare quell'altro, perché ognuno fa quello che può. Gestire dealer piccoli e frazionati è molto costoso per una rete diretta. Curare e gestire dealer per conto di un mandante può essere un lavoro d'agenti ed è quello che noi stiamo nel nostro piccolo facendo, direi anche con un relativo successo. In Europa il canale fornitore è molto più importante che non in Italia, ritorniamo sempre al discorso, ora vi salto direttamente alle conclusioni, visto che siamo, ecco, in Europa è circa il 35% del mercato, nelle società principali supera il 45% ed è il loro mestiere principale. Tutto il processo di produzione è girato verso il fornitore, non verso il cliente. L'importante è che il fornitore sia contento. Il cliente, voglio dire, è un accessorio, ora si fa per dire, è un accessorio molto importante, ma non è cruciale. È importante una presenza internazionale in quei casi lì. In Italia chi fa questo lavoro? Nessuno. Si può fare quell'altro, si fa quello del fornitore gestito a livello dealer. Infatti il mercato in Italia vendor pesa meno del 35 ed è un mercato, diciamo, è il terzo mercato, non il primo. Pesa comunque più nel targato che altrove ed è concentrato nelle captive e nelle grandi società internazionali. Le società italiane non è molto sviluppato perché? Perché è visto come un canale integrativo e non come un approccio completo. Quindi tutto il resto del processo resta concentrato sul cliente, in genere questo ha fatto sì che non abbia avuto grande successo. Quindi la partita del nuovo leasing, diciamo, si gioca un po' su queste robe qua. Se il nuovo leasing somiglierà a più quello di altri paesi europei, dovrà essere più vendor e più specializzato. Poi se lo farà non lo so, però diciamo
Se vogliamo somigliare di più deve andare in quella direzione là. Qual è il problema? Che nel mercato più specializzato il rischio della fornitura e il rischio del fornitore assumono molta più importanza che non in passato. Non basta, il bene è un vantaggio, ma non sempre. Specie laddove il fornitore è un partner di durata, è importante conoscerlo, valutarne il performance, sapere come sta andando, seguire l'operatività nel tempo. Valutare bene il cliente non è sufficiente, e lo vediamo dai dati del costo e del rischio. Cioè noi abbiamo valutato i clienti, magari anche bene, perché nessuno degli analisti di credito delle varie società di leasing che sono girati nel tempo era un cretino, però il risultato è quello lì. Quindi il rischio fornitore c'è. La valutazione del fornitore, perlomeno secondo il nostro modo di vedere, è necessaria perché? Perché i fornitori buoni, allora i fornitori cattivi producono sempre clienti cattivi. Poi non è detto che i fornitori buoni producano clienti buoni, però in genere c'è differenza. Il processo fornitura presenta dei rischi. Quando una fornitura è mal eseguita, quando addirittura i beni non ci sono, figuriamoci. L'assistenza del fornitore sul bene, specie in certi mercati, è importante. Se il fornitore non segue il bene, il cliente non paga. E questo è un rischio di credito alla fine, perché si presenta nel rischio di credito, ma non è un rischio originato dal fatto che il cliente non paga, perché non ha i soldi. Non paga perché non vuol pagare. In caso di problemi con il cliente, il fornitore può essere un alleato o il nostro peggior nemico. A fine contratto poi, voglio dire, il delirio, può succedere di tutto. E anche sul bene mi permetto di ricordare che il bene è un valore, però solo se viene gestito. Se non viene gestito il bene non serve a niente, anzi è un pericolo. Perché il bene può ridurre l'LGD dell'operazione, ma mica sempre. Se per esempio il bene non funziona, è ovvio che non riduce, aumenta la PD, neanche l'LGD. Se non produce quanto promesso, in particolare il reddito sperato, anche lì è un casino. Se non è consegnato in tempo, installato se sparisce, figuriamoci, lì sapete che è successo più di una volta. Sono tutti temi che coinvolgono sempre anche il fornitore. E la gestione del fornitore va fatta nel tempo, va fatta a monte, tanto bisogna capire in che settori si lavora, nel bene, nel mercato di intervento, alcuni sì, altri no. Noi per esempio una delle cose che evitiamo accuratamente è il project finance al dettaglio, cioè tutta la roba troppo nuova, a me personalmente mi fa una paura notevole. L'avvio del rapporto, analisi del singolo fornitore, nel corso del rapporto. E mi permetto una sottolineatura, attenzione, se cade un fornitore cade un portafoglio, non cade un cliente. Quindi quando cade un portafoglio ci si può fare veramente male. E per lavorare con i vendor servono dei tool specifici e diversi da quelli o meglio, non diversi, integrativi. Ci vogliono dei sistemi di valutazione fornitore, il rating cliente non basta, sistemi di monitoraggio sul portafoglio, eccetera, eccetera. Ecco, il concetto di fondo è occhio a troppa improvvisazione. Il mercato del leasing italiano purtroppo ha sempre vissuto un po' di improvvisazione. Conclusioni, e mi sbrigo. Quindi il leasing italiano è un mercato che si è irrimediabilmente modificato e strutturalmente modificato, però grazie al cielo non è morto. La principale differenza con i mercati esteri sono i margini, i rischi e gli importi medi. Ci sono spazi di recupero molto interessanti, però vanno trovati, cioè non è gratis trovarli, ci vuole contenuto di servizio vero. E poi bisogna modificare gli approcci attuali. Più servizio vero significa più specializzazione. Più specializzazione significa essere più vicini agli asset e a chi li vende. Questo, se viene ben fatto, riduce anche il rischio. Lo spazio agenti si è sensibilmente ridotto ed è anche quello irrimediabilmente cambiato. Non sono più portatori di loro portafogli, ma sono gestori di portafogli della società. Quindi questo è cambiato proprio completamente il rapporto, se vogliamo, anche di forza nei confronti degli agenti. Anche per loro il leasing 2.0, ormai forse 3.0, neanche più 2, è una possibile opportunità, ma va costruita, cioè non è gratis. Questi sono abituati a maniera diversa, bisogna lavorarci molto sopra, qualcuno ce la fa, qualcuno non ce la fa, qualcuno non ce la faceva bene neanche prima, figuriamoci ora. Il fornitore è, che lo si consideri o no, sempre un protagonista dell'operazione, meglio tenerne conto? Io penso di sì. L'altro tema è si può fare vendor leasing quando si fa anche la banca? Per me no, ma è una mia personale opinione. Questo è uno dei motivi per cui fra l'altro nel nostro gruppo abbiamo diviso 2 società per fare questi 2 mestieri, perché sono 2 mestieri diversi e è meglio far bene un mestiere solo che male 2. Questo perlomeno è la mia diciamo, il mio piccolo suggerimento. Vi ringrazio.